Buonasera. Allora, cominciamo il penultimo appuntamento del nostro ciclo di quest'anno, Religioni e Società Contemporanee, con la conferenza del professor Raoul Fornet-Betancourt, che parlerà sulla crisi della religione in Europa, vista dalla prospettiva della situazione religiosa in America Latina. Prima di iniziare la presentazione del relatore di oggi, ricordo che il ciclo si concluderà non il lunedì prossimo, ma giovedì 8 marzo con l'ultima conferenza dell'ex ambasciatore Sergio Romano su Chiesa, società civile, potere politico nella Russia post-sovietica. Ricordo ancora che il Centro Studi Antonio Balletto, che organizza insieme con la Fondazione di Palazzo Ducale questo ciclo da molti anni, da 9 anni, organizza per il decennale della scomparsa di Antonio Balletto alcune manifestazioni, sia pure raccolte. La prima è la messa di giovedì prossimo, 1 marzo, che è il giorno della ricorrenza, alle 17:30 nella chiesa di San Siro, qui nel centro storico di Genova. Poi lunedì 5 marzo ci sarà al Teatro Carlo Felice un concerto della Giovine Orchestra Genovese dedicato alla memoria di Don Antonio Balletto. E poi giovedì 15 marzo alle 17:45, questo Palazzo Ducale, ma nella sala di letture e conversazioni scientifiche, sarà conferito il premio Antonio Balletto nella sua seconda edizione al professor Lorenzo Caselli. Il professor Raoul Fornet-Betancourt, che ci fa l'onore questa sera di essere qui con noi, è una personalità di livello internazionale, cubano, si è formato prima a Cuba, poi in Europa, a Salamanca e poi in Germania, all'Università di Brema e di Aquisgrana, dove ha concluso con dottorato in filosofia, in letteratura e filologia e linguistica, e ha operato in questi decenni sia in Germania, dove ha la sua sede più stabile, sia in diversi altri paesi d'Europa, non solo Spagna, insomma, ma diversi paesi d'Europa come Francia e Belgio, paesi limitrofi alla Germania, e poi sempre e continuamente, vi diceva anche poco fa, con i vari diversi paesi dell'America Latina, dal Messico fino all'Argentina, passando per il Brasile, il Perù, eccetera, eccetera, dove continua a tenere corsi e conferenze anche adesso, appunto, che è in emerito, insomma, è professore emerito dell'università. Il professor Raoul Fornet-Betancourt ha scritto originariamente sul tema della filosofia, della teologia della liberazione, e poi negli ultimi decenni si è occupato sempre più intensamente del tema della filosofia interculturale, della interculturalità e anche della religione sotto questo aspetto interculturale. Diversi suoi libri, ci sono molti suoi libri sia in tedesco sia in spagnolo. Qui ricordo soprattutto un libro, Trasformazione interculturale della filosofia, che è uscito in prima edizione in Spagna, Bilbao nel 2001, ed è tradotto anche in italiano con questo titolo,
presso l'Edioniano, è uscito nel 2006. E poi ha curato varie altre cose, ricordo anche Filosofia interculturale, uscito nel Messico nel 94, e poi altre questioni, altri libri usciti in Germania sulla filosofia interculturale, sulla critica interculturale della filosofia latinoamericana e sulla filosofia latinoamericana nel contesto della filosofia globale. E inoltre, appunto, dopo aver pubblicato diversi libri come dicevo, sulla filosofia e teologia della liberazione, cui penso in particolare a un suo libro del 1988 uscito in Germania francoforte. Il professore ha anche avuto rapporti con l'Italia, ha ricevuto anche il premio Karl Otto Apel, pochi anni fa, e mi fa molto piacere che abbia accettato il nostro invito di essere qui con noi a parlarci di questo tema così importante, portando uno sguardo che viene da un altro continente verso un'Europa dove pure ha vissuto e che conosce molto bene. Quindi, ringraziandolo ancora per la sua partecipazione, do senz'altro a lui la parola. Buonasera. Prima di tutto mi scuse per il mio pessimo italiano. Prego della benevolenza. Anche grazie di cuore per l'invito. Grazie al professore Cunico per l'invito e per la gentile presentazione. Come non parlo bene l'italiano, devo leggere lo scritto. La mia esposizione ha 3 punti. Primo, una osservazione preliminare. Secondo, elementi per una interpretazione della crisi del cristianesimo nella società dell'Europa occidentale di oggi. E il terzo punto, e ultimo, è dalla crisi della religione alla crisi del progetto antropologico che ha portato alla crisi della religione. Bene, l'osservazione preliminare. Nel testo in cui si annunzia questo ciclo sulle religioni e società contemporanee, si legge, cito, il ciclo si propone di contribuire a chiarire la tipologia di spazio occupata dalle diverse religioni nelle società di oggi. In un recente passato si riteneva che i processi di razionalizzazione caratteristici della modernità portassero inevitabilmente, anche attraverso percorsi diversificati, a una generale secolarizzazione e quindi a una progressiva scomparsa della religiosità e soprattutto della sua rilevanza pubblica. Oggi sperimentiamo una persistente attualità della tradizione religiosa in ogni ambito della vita sociale, in tutto il mondo. Il ciclo mira a esplorare tale attualità nelle diverse situazioni dell'Italia,
dell'area mediterranea, della Russia, dell'Asia e dell'America. Bene, questo testo mostra chiaramente che gli organizzatori di questo ciclo si rendono conto del fatto che nella attuale società di tutto il mondo è possibile constatare un cambiamento significativo per quanto concerne il loro rapporto con il fenomeno religioso, un cambiamento che consisterebbe nel nuovo fenomeno dove in detta società si lascia indietro il paradigma della secolarizzazione come processo incontenibile che comporterebbe prima o poi la morte delle religioni, per essere ridefinito da un nuovo paradigma detto post-secolare. Mi sono permesso di iniziare ricordando l'intenzione generale del ciclo perché, sebbene sia stata annunziata con il titolo La crisi della religione in Europa, voglio contribuire con la mia conferenza all'esplorazione della persistente attualità della tradizione religiosa nella società del mondo di oggi. Allora, io voglio semplicemente spiegare perché questa persistente attualità. Che cosa persiste? Per cui il titolo della mia conferenza non deve essere malinteso. Sicuramente parlerò della crisi della religione in Europa e concretamente della crisi del cristianesimo, ma considerando che trattassi prima di tutto di una crisi di recettività e di sensibilità antropologica dinanzi a una questione, a mio parere, fondamentale, necessaria e di conseguenza rifiuta che l'animo umano la dimentichi. E per questo persiste questa questione nel tempo, soprattutto nella memoria che accantona il calendario, il tempo veloce dei calendari. È la questione se i nostri nomi saranno cancellati o no dal libro della vita. La persistente attualità del cristianesimo, come di ogni religione, vista esistenzialmente, risiede nel fatto di essere una memoria portatrice di un'ansia, di una speranza di vitale importanza per la vita umana. Quindi le stesse sono una necessità vitale per sapere come vivere. Detto semplicemente, mi parlo dell'ansia esistenziale del perché esistiamo. Una domanda che trasmette la propria ansia in qualsiasi epoca dell'uomo e le proprie configurazioni temporali. Una domanda che oltrepassa l'attualità di ogni tempo presente, confrontando ogni attualità, detto tradizionalmente, con l'inquietante domanda per il senso ultimo, per il destino ultimo dell'essere umano e della laboriosità della sua civilizzazione. Così potremmo dire che la persistente attualità delle tradizioni religiose consiste nel fatto che la memoria religiosa confronta ogni presente storico con ciò che manca
alla propria attualità dinanzi all'offerta di risposte di speranza alla necessità del significato ultimo nell'essere umano, ripetendo giustamente in ogni attualità la domanda che preoccupa all'uomo per sapere se la sua vita è condannata a perire nel tempo in cui vive o se piuttosto è chiamata alla gloria della pienezza. In questa domanda, inquietando, se parliamo con un filosofo tedesco, Immanuel Kant, è la questione per la speranza che può proteggere il cuore umano e che al parlarne cristianamente apre l'esistenza umana alla sacra dimensione del mysterium salutis. In questo caso, come dicevo, si riassume in fondo la persistenza mantenuta viva nel tempo della tradizione religiosa e si riassume che possono emergere come una interpellanza intempestiva sempre latente. Ma questo interrompere della religione del nostro presente indica da parte sua che l'uomo non vede la tradizione religiosa solo come qualche cosa di interesse storico del museo, bensì precisamente come memoria di una necessità vitale. E la domanda posta qui adesso riguarda la questione se le società europee, concretamente le società europee moderne occidentali, con l'impulso di spazi pubblici neutrali dinanzi alla religiosità, non hanno portato l'Europa a perdere l'anima, come sembrava suggerire Jacques Delors con il suo noto e drammatico appello a dare un'anima all'Europa. Supponiamo, come ipotesi di lavoro, che effettivamente l'Europa abbia perso l'anima negli spazi pubblici della sua società, aggiungendo che questo processo ha avuto come conseguenza per l'uomo europeo occidentale la perdita di intensità nella propria vita interiore e quindi come conseguenza aveva perso sensibilità e recettività dinanzi alla tradizione religiosa che gli ricordano il fine ultimo dell'uomo come un'esigenza vitale, come qualcosa che necessita sapere per non sprecare la vita. È alla luce di questa ipotesi che considero la crisi del cristianesimo oggi come una crisi in cui si riflette un cambiamento nella sensibilità e affettività dell'uomo europeo. Questo significa allo stesso tempo che se oggi facciamo l'esperienza di una persistente attualità, questo si deve anche al fatto che assistiamo ugualmente a un risorgimento dell'ansia spirituale nell'uomo europeo e a un recupero della sua sensibilità e recettività dinanzi alle questioni ultime della vita. Nella prospettiva della mia ipotesi, la svolta verso un nuovo paradigma post-secolare nell'Europa moderna significherebbe non solo una svolta verso una maggiore accettazione e stima dei valori religiosi nella sfera pubblica,
ma anche e forse fondamentalmente una svolta antropologica, una svolta verso l'uomo interior, verso l'uomo viator, che corregge gli eccessi del protagonismo dell'homo faber, moderno ribaltato sulla produzione di un mondo che non conosce oltre l'esterno e il misurabile. Questo è un mondo ridotto al suo potere di produzione tecnica. Passo quindi al secondo punto dell'esposizione, elementi per una interpretazione della crisi del cristianesimo nella società dell'Europa occidentale di oggi. Secondo quanto specificato nel sottotitolo della mia conferenza, la interpretazione che voglio proporre è intesa come una visione dell'America Latina. Ovviamente le mie considerazioni hanno come base la storia dello specifico processo europeo, ma non mettono il fulcro dell'attenzione sulla faccia interna o sulla autopercezione europea, bensì sono ben attenti alla faccia offerta da detto processo europeo per un altro ambito culturale, in questo caso l'ambito culturale latinoamericano. Come vede l'America Latina l'Europa? E chiariamo che l'America Latina è una regione culturale diversa dall'Europa, a prescindere dalla lunga, complessa e incluso profonda storia che lo unisce, sia per la lingua, la cultura, la religione e incluso la famiglia, a causa delle ondate migratorie. Pensiamo a molti italiani, all'Argentina, Uruguay, eccetera. Per questa differenza latinoamericana, dalla quale vedo il processo europeo, presento il mio punto di vista sull'Europa come esempio concreto di un esercizio di interpretazione interculturale nel mondo di oggi. Ma in che cosa consiste questa differenza latinoamericana? Ovviamente una risposta accurata a questa domanda richiede uno spazio e del tempo che non ho nell'ambito di questa conferenza. Tuttavia è necessario tenerla in considerazione e accennare almeno una risposta sintetica affinché sia possibile capire giusto nella sua differenza lo sfondo culturale di cui parlo sul processo europeo. Per questo inizio la mia bozza di risposta sottolineando come in la differenza latinoamericana rieccesia l'Europa e rieccesia in quanto realtà complessa, come viene indicato. Per porre adesso questi due esempi, la influenza e l'impatto delle tradizioni cristiane e specificatamente del cattolicesimo iberico e della cultura secolare dell'illustrazione, soprattutto l'illustrazione francese. Ma la differenza latinoamericana non è l'eco dell'Europa. Perché? Perché, detto brevemente, in sua convergono ugualmente altri due mondi culturali e religiosi che non sono di provenienza europea. Il mondo delle culture e religioni andine, indigene, di una parte,
e il mondo delle culture e religioni africane dell'altra. È risaputo che per le politiche di dominazione del colonialismo europeo e dopo dell'imperialismo nordamericano e per la continuità delle stesse politiche nelle nuove repubbliche americane, il mondo indigena e il mondo afroamericano sono stati socialmente emarginati e ad oggi soffrono le conseguenze dell'esclusione sociale. Ma bisogna dire che questa posizione di emarginazione sociale, politica, economica è direttamente opposta al significato degli universi amerindi e afroamericani nella configurazione dell'immaginario simbolico, etico, religioso e utopistico, dando in realtà vita a quella originale sintesi interculturale che suole essere denominato con la categoria di meticiato culturale latinoamericano. Quindi sono precisamente le tradizioni di questi universi culturali americani e africani che con maggior forza hanno stampato il loro timbro su quanto viene sperimentato come la profondità e l'originalità della cultura latinoamericana. Da qui si osserva che la differenza latinoamericana rappresenta essenzialmente una cosmovisione singolare con una speciale sensibilità e affettività per la magia e la meraviglia, come sempre accade nella realtà. Così come nel XX secolo scorso è stato documentato dalla letteratura latinoamericana, diffondendo nel mondo una descrizione della realtà storica dell'orizzonte del famoso realismo magico o del reale meraviglioso. Concetti che sono una contraddizione in termini se li consideriamo secondo la logica del realismo oggettivista impostosi nell'Occidente. E sottolineo ancora, come ulteriore elemento illustrativo di ciò che distingue la differenza latinoamericana, il fatto che è precisamente questa altra cosmovisione il sostrato simbolico che in America Latina rende possibile che non si viva il mondo né si sperimenti la vita semplicemente come realtà carenti dell'incantesimo di tutto ciò che l'uomo, per elevarsi a misura di tutto, può spiegare e controllare con precisione. Dall'orizzonte di questa differenza del mondo e della vita, che pulsa nella differenza latinoamericana, adesso cercherò di presentare come viene visto il processo di razionalizzazione della modernità centroeuropea portatrice della secolarizzazione. Prenderò come quadro storico generale e come riferimento centrale della mia breve presentazione la nascita della scienza moderna europea, intesa nel senso esatto di un nuovo metodo di ricerca che sviluppa una razionalità focalizzata nell'analisi differenziale, nella precisione
dei suoi metodi di misurazione e di calcolo nella quantificazione della realtà come pure nella matematizzazione e formalizzazione dei risultati del processo analitico. Questa scienza moderna significa, senza dubbio, un evento importantissimo nella storia culturale e sociale dell'Europa. Un evento nel corso del quale viene cambiata allo stesso tempo sia la mentalità europea in se stessa, come pure la relazione dell'Europa con altre culture, incluso con la cultura dell'Europa orientale. Questo cambiamento rispecchia soprattutto il fatto che con lo sviluppo della scienza moderna l'Europa muta la contemplazione della verità come ideale ultimo della conoscenza alla quale doveva elevarsi l'esercizio della scienza sapienza secondo la tradizione cognitiva dell'antichità classica e del Medioevo cristiano, muta questa mentalità per la mentalità della dominazione della natura e del reale, come nuovo ideale di un sapere positivo e sperimentale destinato alla dominazione, alla instaurazione del regno dell'uomo sulla terra, come dichiara Francis Bacon. Con questa svolta verso questo altro sapere sperimentale del mondo, la scienza moderna europea si libera certamente dell'autorità della Chiesa e contro questa affermazione di autonomia della scienza niente da obiettare, se non fosse che in essa c'è un altro aspetto, a mio avviso, molto problematico. Voglio dire, la pretesa di emanciparsi dall'ordine della finalità della vita che si incarna nelle culture e intendersi autoreferenzialmente come il nucleo esclusivo della visione vera, della visione scientifica del mondo. La unica cultura che ha creato una visione esclusiva scientifica del mondo è questa cultura dell'Europa moderna. Ma cerchiamo di illustrare questo complesso cambiamento che è molto più del passaggio di un paradigma scientifico a un altro. Quindi è un cambiamento nella anima dell'Europa. Per cui indicherò alcune conseguenze che implica questo cambiamento per la mentalità dell'europeo. Prima, indico in generale che questo cambiamento si esprime nella conseguente accelerazione di un progetto di antropocentrismo aggressivo contro la vita umana e contro la natura, dove paradossalmente quanto più aumenta il potere dell'uomo sulla realtà, tanto più impoverisce l'ambito dei riferimenti sensati per l'esistenza umana. Ma perché? Perché la condizione fondamentale per l'espansione di questo potere, di questo progetto antropocentrico, è la contrazione dell'uomo nel suo ego
come centro di tutto, il che equivale a dire assoluto sradicamento e isolamento dell'uomo, il prezzo del reinare dell'uomo sulla realtà, il prezzo che paga l'uomo è sa solitudine cosmica, come si deduce dalle conseguenze più concrete dovute a questo processo. Sottolineo 4 conseguenze. Primo, nell'ordine della percezione ontologica della realtà viene sostituita la visione del mondo come realtà creata per la concezione del mondo in quanto prodotto, in quanto oggetto dell'attività dell'uomo. La spiritualità della creazione e della natura in questo modo cede in questo modo il suo posto al protagonismo della produzione di oggetto. Il mondo appare in un orizzonte umano, troppo umano, di manifattura e ingegneria. Secondo, nell'ordine della percezione cosmologica, la sostituzione precedente implica alla sua volta che si perde la conoscenza della organicità della realtà e dell'appartenenza organica dell'uomo alla natura, per dare impulso a una nuova concezione meccanica di un mondo che non conosce organicità ma solo funzioni. Terzo, nell'ordine della percezione dell'attività culturale, la conseguenza è una separazione radicale, una frammentazione tra natura e cultura, che conduce da una parte al degrado della natura in un deposito di risorse naturali senza nessuna dignità, da qui la crisi ecologica, ed altra al dimenticare la sensibilità come condizione dell'attività culturale umana. Sullo sfondo di questa separazione, di questa frammentazione tra natura e cultura, si capisce che questo processo antropocentrico termina con il sottomettere l'attività culturale all'ideale del dominio del mondo e, ho detto in un altro modo, all'interesse del progresso scientifico, tecnologico dominato per il capitalismo. Quarto, nell'ordine della percezione della conoscenza umana, o si voleva dell'epistemologico. Nell'ordine epistemologico possiamo tuttavia menzionare un'altra conseguenza, una conseguenza che mi sembra particolarmente importante per la possibilità di esperienza religiosa in una determinata società. Parlo del fatto che, dovuto alla priorità concessa nel processo scientifico e tecnologico, nel processo antropocentrico moderno si privilegia nell'educazione, nella scuola, all'università, la promozione dei saperi di informazioni, di gestione e di controllo dei dati, saperi il cui apprendimento e trasmissione devono essere adeguati alla costante accelerazione del tempo sociale e del capitale. E bisogna considerare che la preferenza di questi saperi avviene a scapito della coltivazione di conoscenze che richiedono
memoria storica, che narrano esperienze di identità culturale e locale, di ricerca sensata, e quindi sono lenti, troppo lenti per questo corso di capitalismo. Mirano perché? Perché sono conoscenze che mirano non al fatto che l'essere umano si informi, bensì che sperimenti, si insedi e partecipi in ciò che conosce. Per riassumere, a questo livello parliamo della conseguenza per la quale il conoscere smette di essere un processo antropologico integrale per essere compreso come un atto meramente cognitivo e funzionale. In generale, possiamo considerare che i momenti menzionati sono esempi di conseguenze concrete di un processo relativo ai pilastri fondamentali dell'eredità greco-latina e cristiana della cultura europea. Perché, scusate la parola filosofica, sintetizzandolo con una categoria filosofica conduce a una crescente trascendentalizzazione della realtà, incluso dell'esistenza umana. E mi permetto di sottolineare che questa è la conseguenza di maggiore impatto culturale della secolarizzazione, la quale nel testo dell'annunzio di questo ciclo associa ai processi di razionalizzazione nell'Europa moderna, in quanto blocca l'orizzonte indicatore della altra sponda. Tutto resta ridotto al primo piano. Ma riteniamo soprattutto che la destrascendentalizzazione della realtà tocca anche il cuore stesso dell'uomo e nel suo corso provoca di conseguenza una vera mutazione antropologica. Un mondo destrascendentalizzato è un luogo di agonia per quel tipo di uomo che da Sant'Agostino conosciamo come portatore di una agitazione, di un'inquietudine interna che lo apre verso l'altra sponda, sublime nel suo stesso. Ma è giusto l'escenario perché per il suo smisurato protagonismo necessita dell'altro tipo dell'uomo al quale ci siamo già riferiti come artefice di epopee del progresso. Questo cambiamento del modo di essere dell'uomo e del modo di abitare la terra, da me sintetizzato come l'espressione di mutazione antropologica, è alla base della crisi della religione, concretamente del cristianesimo in Europa. Per questo parlavo della crisi del cristianesimo nell'Europa occidentale di oggi come una crisi di sensibilità e di recettività nel cuore e nella affettività dell'uomo moderno europeo. Sottolineando questa dimensione nella crisi del cristianesimo dell'Europa di oggi, non voglio tuttavia sottovalutare, né ancora meno negare l'importanza della dimensione che possiamo chiamare sociologica. È una lettura
possibile, un'esplicazione possibile della crisi del cristianesimo, che io chiamo sociologica. Ma per me questo è fondamentale, la mutazione antropologica, perché così non possiamo spiegare che l'altra faccia di questa crisi, di esacculturamento del cristianesimo, è uno scompio nel cuore umano. La ombra dell'acculturamento è quindi un evento antropologico da poter essere analizzato anche nel senso di un processo di excordializzazione del cristianesimo e della religione, poiché nel suo corso viene espulso del cuore umano sia per mezzo di una pedagogia dell'oblio o attraverso una politica dell'offerta di sostituti, l'ansia per le questioni dell'altra sponda, per il sacro e il santo. Proprio per questo sottolineo nella mia interpretazione come la crisi del cristianesimo nell'Europa contemporanea non può essere capita senza considerare questo scompiglio nel cuore umano che sta a significare la comparsa e il consolidamento dell'uomo moderno nel suo mondo definito dalla propria forza di calcolare e di prevedere. E l'interpretazione presentata mostra che dell'esperienza culturale e religiosa dell'America Latina la manifestazione di maggiore impatto nella crisi della religione in Europa non è tanto la perdita di influenza negli spazi pubblici, bensì quella ombra antropologica che progetta la vita di un uomo, il cui cuore ormai non prova né affetto né emozione per la realtà come luogo del magico e del meraviglioso, che la ombra del cuore disincantato, il quale, ripeto, rappresenta l'altra faccia che accompagna il processo di quanto è stato denominato il disincanto del mondo come risultato della secolarizzazione, ed è che impressiona di più, perché la ombra, parafrasando un passo molto conosciuto del filosofo tedesco Martin Heidegger, rende manifesto che se gli dei sono fuggiti dal mondo moderno è perché il ricordo della loro presenza è stato scacciato dal cuore umano. Ma mi sarà consentito di interrompere qui questa esposizione e passo al terzo punto dell'esposizione, dalla crisi della religione alla crisi del progetto antropologico che ha portato alla crisi della religione. Come già si evince dai termini in cui ho formulato il titolo di questo punto della mia conferenza, riprendo qui l'idea dell'andamento antropologico per insistere nella proposta di pensare il senso dell'esperienza della persistente attualità della tradizione religiosa non come un fatto sociologico, ma anche e soprattutto come un evento che annuncia una inflessione nel modo in cui l'uomo moderno ha vissuto la sua umanità. Voglio invitare a leggere l'attuale esperienza
di quel fenomeno del ritorno della religione come un indicatore fenomenologico di nuove veleità e di cambiamenti nel cuore umano. L'intenzione della mia proposta non è evidentemente quella di sottrarre importanza alla lettura sociologica del ritorno della religione, che pone la sua enfasi specialmente nell'analisi della nuova presenza della religiosità nelle sfere pubbliche della società contemporanea. La lettura da me proposta vuole soprattutto completare questa analisi con l'invito a considerare l'esperienza antropologica che mi sembra essere alla base del fenomeno sociale del ritorno della religione. Riassumo così questa idea. La riscoperta e la nuova valutazione della dimensione religiosa dell'esistenza umana e la conseguente conversione del cuore umano che si comporta. È precisamente la condizione che in ultima istanza rende possibile un risorgere della religione nell'ambito sociale. Mi sembra infatti che non si possono trasmettere esperienze della persistente attualità della tradizione religiosa se l'uomo non aggiorna nella sua vita personale il persistere della tradizione religiosa e se non ricorda nel senso di tornare ad avere presente nel suo cuore, ricorda e incarna questa memoria religiosa nella sua attuale esistenza temporale, il che presuppone da parte sua che l'uomo abbia preso conoscenza di avere perso qualcosa, o meglio, che gli manchi qualcosa nella sua vita. In questo modo il cuore di quest'uomo può sentire come una necessità l'apertura della sua esistenza alla memoria del senso che persiste nella tradizione religiosa. Spiegata sinteticamente, questa è la condizione antropologica che si trova nel contesto del nuovo interesse per le tradizioni religiose nel mondo di oggi, soprattutto nel mondo della società secolari. Da qui segue giustamente la tesi interpretativa da me qui proposta. La tesi dice: la nuova esperienza della persistente attualità della tradizione religiosa risale a un processo nel cui corso ciò che veramente è dimostrato non è la fine della crisi della religione senza nulla altro aggiungere, bensì la crisi del modello antropologico che ha promosso in Europa la modernità con il suo programma di razionalizzazione. A favore di questa interpretazione credo che parla il fatto del ritorno della religione in molte delle loro manifestazioni, poiché si confronta con un risorgere dell'aspetto religioso della religiosità frequentemente confuso e al margine di ogni forma istituzionalizzata o di ogni dogma religioso. Ossia, in esso è possibile vedere riflesso con chiarezza un movimento di ricerca di senso e di ansia spirituale, ma che poche volte è equivalente a un movimento di rinnovamento dei vincoli di appartenenza a una chiesa
o a una identità religiosa formalmente definiti. Più che una appartenenza a una religione, ciò che si cerca è l'intensità della vita, ma proprio per questo è possibile vedere in detto movimento un argomento a favore della centralità del cambiamento antropologico come fattore esplicativo dello stesso. In fondo si tratta della manifestazione dell'ansia, dell'incertezza di un uomo il quale, deluso dei risultati del suo programma della disillusione del mondo e della sua stessa anima, confessa che l'oggettivismo opprime la sua umanità e eleva una protesta contro se stesso e la sua opera. Una protesta che implica la conversione del cuore alla quale prima mi riferivo e indica di stare male nella propria pelle. Se Sigmund Freud ha parlato a suo tempo di un malessere nella cultura europea, penso che oggi possiamo parlare di un malessere dell'uomo moderno nel e con il suo proprio progetto antropologico. Con questo progetto si è autoqualificato per elevarsi a signori del mondo, ma al caro prezzo di perdere il mondo, di perdere la comunità e di perdere l'intensità della vita. E come espressione della presa di coscienza del prezzo pagato, questo malessere si parla della insoddisfazione dell'uomo moderno con il restringimento dell'orizzonte di vita che ha significato la positivizzazione della realtà e dell'affettività umana. Questo equivale a affermare che in questo malessere si manifesta l'andamento esistenziale e spirituale dell'uomo, il quale cerca di ricostruire i legami di comunicazione con la trascendentalità della realtà e per questo motivo rinnova la propria sensibilità e recettività dinanzi alla memoria della tradizione religiosa. Ma termino tornando alla base delle mie riflessioni, all'esperienza culturale e religiosa dell'America Latina. Voglio quindi sottolineare ancora un momento che mi sembra importante dinanzi a un possibile dialogo tra l'Europa e l'America Latina sul punto specifico del ruolo della religione nel futuro dell'umanità. Parlo, come è risaputo, del momento in cui negli ultimi decenni il rinnovamento del cristianesimo in America Latina è stato particolarmente legato al fiorire del movimento teologico e filosofico della liberazione con la sua chiara opzione per i poveri del mondo e la sua critica radicale alla civilizzazione capitalista. Trattasi di un movimento complesso, con una lunga storia e un grande impatto sociale, politico e accademico nella società latinoamericana. È quindi ovvio che nell'ambito di questa conferenza non posso soffermarmi sulla storia della filosofia e della teologia della liberazione in America Latina. Ma l'aspetto decisivo per la mia argomentazione adesso è di considerare questo. La teologia e la filosofia latinoamericana della liberazione è l'articolazione di una parola affettiva pronunziata
precisamente della memoria di dolore dei poveri di questo mondo, per confessare l'amore di Dio per loro. E quindi una teologia e una filosofia che mette a confronto il clamore del pathos del mondo, cercando di smuovere il cuore dell'uomo affinché non resti indifferente dinanzi all'ingiustizia e al dolore dell'altro. Questo affinché nella sua vita e nella sua azione politica si elevi alla dimensione sublime della misericordia. Ma perché è importante questa attenzione della teologia e della filosofia latinoamericana della liberazione per il dialogo con un'Europa che sembra entrare in una epoca post-secolare? Perché dall'esperienza fondante di questa teologia e questa filosofia è possibile capire in Europa che l'essenziale è il dialogo con il cuore umano e l'ascoltare le ansie e gli affetti del cuore umano afflitto. E questa è la condizione per capire la funzione sempre attuale delle tradizioni religiose come casse di risonanza in cui l'uomo di oggi può trovare le vie per la liberazione del suo cuore dall'ingranaggio dell'oggettivismo capitalista e della sua freddezza affettiva. In una frase, e termino, per il bene di voi, l'esperienza della teologia e della filosofia della liberazione mostra che la sfida fondamentale di oggi consiste nel restituire cordialità e passione all'uomo moderno. Grazie e scuse. Scusa ancora la pronunciazione. No, credo che, grazie Raoul Betancourt, credo che il pubblico abbia apprezzato invece lo sforzo di parlare la nostra lingua, di esporre questi suoi pensieri, direi importanti, queste sue riflessioni importanti che fanno capire anche come la filosofia sia non una cosa astratta ma vicina anche ai problemi di tutti, ai problemi nostri, ai problemi della nostra vita personale e sociale, quello che è anche il tema del nostro ciclo. E direi abbiamo visto qui abbiamo sentito attraverso queste parole come la crisi possa essere vista in un senso ampio, certo filosofico, come una crisi antropologica, come il segno di una carenza antropologica a cui le tradizioni religiose continuano a portare delle proposte, nonostante tutte le cadute, nonostante le crisi e le contraddizioni interne, ci siano degli aspetti, dei nuclei di senso che possono essere recuperati e entrare a far parte, insomma, di una vita rinnovata dal punto di vista della tradizione, del pensiero, anche di vita dell'America Latina. Qui il professor Forne Betancourt ci ha portato appunto l'esperienza di un modo diverso di vedere le cose che può anche avere riflessi e che sta avendo riflessi parzialmente anche su questo nostro
continente, il vecchio continente europeo. Lunedì scorso Enzo Bianchi ci aveva dato inizialmente, anzi a larghi tratti, una visione più oscura, più buia in qualche modo, della situazione spirituale, religiosa dell'Europa, anche se poi si concludeva con una parola di speranza legata a un impegno, legata a un impegno concreto, a una sorta appunto di conversione del cuore, come quella che qui viene richiamata con l'espressione sicuramente biblica, ma che era anche filosofica, era anche di tutta la tradizione filosofica, sia occidentale che non occidentale, anche quella orientale. Quindi è una parola universalmente umana, possiamo dire, non è certamente localistica. Ed è interessante vedere questa diversa prospettiva, anche se con una base fortemente comune. Bene, il professor Forni Betancourt è a disposizione per rispondere a qualche domanda, non troppe perché altrimenti Bene, sì, ci sono 2 o 3 interventi, ora Florence porterà il microfono. Volevo dire che, come dire, in un mondo che è sempre più interconnesso, certamente il cristianesimo, per quanto importante, non è l'unica religione che c'è. Io per puro caso ho avuto, per ragioni di lavoro, modo di conoscere il mondo dell'ebraismo riformato negli Stati Uniti. Ho un grande rispetto per il loro modo di vedere le cose, anzi, dovessi dire, tenuto conto di questo universo che ha 10 alla 11 galassie e la nostra 10 alla 11 stelle, penso che una visione del divino meno antropomorfica, che non pensa a un Dio che si incarna, sia, dal mio punto di vista personale, più ragionevole. Poi, come dire, purtroppo, e anche qui so che primatologi, antropologi guardano a queste cose, ci sono stati fatti anche studi importanti, la nostra specie ha un istinto sociale e territoriale molto forte, per cui il mio clan contro il tuo clan, adesso i nazionalismi stanno rifiorendo in tutto il mondo. Per cui siamo una specie molto aggressiva, e questo da tempo immemorabile, e siamo quindi anche a rischio, per cui un po' di paura è anche giustificata. Ringrazio molto comunque soprattutto per la parte, direi, etica. Penso che certo un po' più di amore del prossimo, senza esclusioni, sia molto importante. Sentiamo ancora 3 domande. Ancora 2. La mia non è una domanda, però il monito che ci viene dal Vangelo è di non indurire i nostri cuori. Diciamo in tedesco. Io, se posso, più che una pregunta, più che una domanda, è una provocazione al dottor Forni Betancourt. Giusto 50 anni fa esce un piccolo libricino in America Latina di Salazar Bondi, Esiste una filosofia latinoamericana, giusto nel 58, no? E quindi inizia tutta una riflessione nel mondo latinoamericano da un punto di vista filosofico, dunque la filosofia latinoamericana, il confronto con la teologia della liberazione, con la teoria della dipendenza,
i vari Undergrund e Frank, e un po' prima era stata anticipata da quella cosa che lei ha accennato prima, il Real meraviglioso. Dunque l'America Latina dopo la Seconda Guerra Mondiale si presenta con tutta una serie di esperienze forti e di novità in campo teologico, economico, filosofico e letterario. Quel libricino di Salazar Bondi, che poi un anno dopo risponde l'altro filosofo messicano, Leopoldo Sea, rivendicando una tradizione filosofica, insomma, cosa che lei ovviamente è uno di quell'esperienza. Quel libricino di Salazar Bondi, si usted quiere puedo seguir en español, para que... Sì. Però gli altri... Prego. Ah, sì. Sì, si faccia pure la domanda in spagnolo. Sì, così. En aquel texto, Salazar Bondi plantea la idea de la dominación. Está diciendo, nosotros hasta ahora no hemos tenido un pensamiento verdaderamente filosófico porque hemos vivido una situación de dominación. Por supuesto, la dominación era una dominación económica sobre todo, y después cultural, religiosa, etc. Bueno, él decía, nos hace falta una independencia económica y después vamos a tener también nosotros un pensamiento autóctono original. Sea le contesta que no es así, que también Latinoamérica ha tenido su pensamiento original. La pregunta era, la domanda è, io conosco un po' il suo pensiero, soprattutto da un punto di vista interculturale, ci ho anche scritto sopra e poi glielo darò. C'è sempre, anche nell'intervento di oggi, non so se per gentilezza al luogo anche, una visione dove l'Europa diventa momento centrale e tutto il resto sono pensieri satellitari, no? Non è arrivato il momento di cambiare. Ormai, noi siamo vittime di quella tecnica che lei denunciava. Io credo che per l'Europa non ha possibilità di salvezza da questo punto di vista. Ormai il processo della modernità ci ha condannato e per cui siamo questo e continueremo ad essere questo. Invece, con un grosso bagno di umiltà, noi dovremmo, guardare quelle esperienze satellitari, quelle esperienze che ci vengono in questo caso dall'Otro Occidente che è America Latina, e forse in questo modo, dove lei diceva benissimo ci sono le grandi culture, quella andina, quello afro, quella europea che ci arriva con l'emigrazione, che però poi impone la sua, diventa filosofia e religione di dominio, distruggendo tutto quello che è. È arrivato il momento in cui l'Europa deve probabilmente smettere di sentirsi centrica di un sistema e guardare invece le altre realtà, e questo probabilmente aiuterà anche a rigenerarsi e forse anche a ricordare quello che era un momento prima di quella grande rivoluzione della modernità. Forse ho rubato un po' troppo tempo, però. Va bene, ora sì. Per il rapporto alla prima domanda, per me è fondamentale non tanto l'opzione antropocentrica o antropomorfica come la base di questa opzione. La base per me è giustamente la frammentazione nella nostra civilizzazione tra natura e cultura. Perché? Perché questa frammentazione vuole dire che l'Europa, soprattutto l'Europa centrale, e questo in relazione con la terza domanda, l'Europa è l'Europa. Chi domina è l'Europa dei 3 paesi.
Europa ha la sua propria periferia. E la cultura dominante dell'Europa non è tutta la cultura europea. L'Europa è la periferia italiana, la periferia iberica. Che diciamo della altra gran tradizione dell'Europa orientale? Allora, voleva dire che il problema di fondo è che, se parliamo in generale, l'Europa occidentale, questa Europa centro-europea, moderna, che ha impulsato il capitalismo, che ha impulsato l'industrializzazione, e ha perduto la cosmologia. No, noi siamo una civilizzazione senza cosmologia. Senza cosmologia. La correzione dell'antropocentrismo, la correzione dell'antropomorfismo esige la recuperazione della cosmologia. Non abbiamo una cosmologia, abbiamo una grande fisica, ma no una cosmologia. La cosmologia come sapienza della relazione di appartenenza. E così penso che noi abbiamo la possibilità di correggere questo che lei ha sottolineato. E questo è in relazione, perché il problema è che senza cosmologia la nostra civilizzazione impulsa un culto dell'oggettività. E questo è il problema in relazione con la seconda domanda del cuore, il cuore duro, non so come si dice in italiano, sì. La durezza del cuore, no? E l'oggetto, perché noi abbiamo una idolatria degli oggetti, siamo positivisti, solo il positivo, il misurabile, e questo ha eliminato praticamente la ternura della relazione con la natura, con l'altro. E per me è una questione, un problema fondamentale, una sfida fondamentale della filosofia di oggi, recuperare la motivazione dell'uomo per fare di altra maniera, per rinnovare la vita a partire di una relazione di ternura con la natura, con l'altro, perché sennò non è uscita la crisi dell'ecologia, eccetera. Una crisi ecologica non è una crisi tecnica, è un problema. Noi pensiamo che molti della crisi della nostra civilizzazione sono crisi tecnica, crisi che l'economia... No, non abbiamo crisi che non sono tecniche. E questo è un problema di cuore, del rincontro di un cuore che late con i rapporti, i legamenti della cosmologia dell'altro, una restituzione della comunità, ma non solo la comunità umana, la comunità della vita, la partecipazione. No? Per il specialista in filosofia latinoamericana, grazie. Grazie per la bella domanda e l'esclarecimento. Qui è molto famosa questa polemica entre Sea e Salazar Bondi, sono due grandi filosofi dell'America Latina, Salazar Bondi del Perù e Sea del Messico.
Ma la questione fondamentale, la filosofia bisogna del compromesso politico. La filosofia, compromesso politico, la filosofia bisogna questa dimensione. La filosofia non è solamente riflessione di discorsi di teoria, la filosofia deve dire una parola sul quotidiano. Per salvare la vita non dobbiamo salvare il quotidiano. Il quotidiano, questa politica, la liberazione economica, la revisione totale. E il problema è in la condizione di dominazione, la dominazione economica, la dominazione politica. È un freno per la filosofia o è una motivazione per dire giustamente in questa situazione abbiamo bisogno di una filosofia che pensa la liberazione e che motiva all'azione liberadora del trasfondo di questo. Bene. Sì, ma abbiamo capito il nocciolo del dibattito. Bene, allora ringraziamo ancora il professor Raoul Forner-Betancourt per il suo contributo al nostro ciclo, alle nostre riflessioni, e vi do l'appuntamento a tutti per giovedì 8 marzo per l'ultimo incontro. Grazie ancora a tutti e arrivederci. Grazie.